Si sa, noi del sud, parliamo a voce alta, si sa, noi del sud, facciamo discussione in posta, siamo allergici alle strisce, di restare in fila non ci riesce neanche ai funerali. Si sa, noi del sud, leggiamo libri a stento, si sa, noi del sud, collezioniamo caffè a scrocco, imbattibili nell'anno.